E' molto strano, non capisco cosa stia facendo C'è questo senza testa e ancora si muove Si muove ancora Ma l'haxd sta mangiando lui la lava No, non ho scoperto capire quale è una e quale è l'altra No Dani è quella piccola che sta mangiando quella grande No, non Ah no Ah, vedi che è stata scattata E' la caduta grazie